Verbo essere, il past simple. Il past simple di to be ha due forme. Was, che si usa con i pronomi I, he, she e it, quindi con quelli di prima e terza persona singolare. Were, che si usa con tutti gli altri, vale a dire con you, we ed they. You comprende la seconda persona sia singolare che plurale. Vediamolo! I was, che si traduce io sono stato, io ero e io fui, perché abbiamo visto che il past simple corrisponde ai tre tempi dell'indicativo italiano, passato prossimo, imperfetto e passato remoto. Proseguiamo! You were, tu sei stato, tu eri, tu fosti. He was, egli è stato, era, fu. She was, lei è stata, era, fu. It was, esso è stato, era, fu. We were, noi siamo stati, eravamo, fummo. You were, voi siete stati, eravate, foste. E infine they were, essi sono stati, erano, furono. Rivediamoli! I was, you were, he was, she was, it was. We were, you were, they were. Ripetiamoli una volta ancora. Quindi vedete che è abbastanza facile, ci sono solo due le forme. Ora però tocca a voi. Ripetete le voci del passato e il verbo essere, mentre queste si coloreranno sullo schermo. I was, you were, he was, she was, it was. We were, you were, they were. Stesso esercizio, ma questa volta le voci del verbo essere si coloreranno in ordine casuale. Togliete anche questa volta l'audio. We were, noi eravamo, noi fummo, noi siamo stati. You were, tu sei stato, tu fosti, tu eri. She was, lei è stata, era, fu. They were, essi sono stati, erano, furono. It was, esso è stato, era, fu. He was, egli è stato, egli era, egli fu. I was, io sono stato, io ero, io fui. You were, voi siete stati, voi eravati, voi foste. Begge. Grazie a tutti.